quel sistema lì così non può funzionare. Cioè puoi anche aprirlo tutto, puoi anche portarlo al massimo dell'eticità, ma non risponde ai cambiamenti epocali nel quale ci troviamo. Sicuramente l'umanità va incontro a grossi problemi se non comincia a rivolgersi alle domande fondamentali, quello sì, se non comincia a capire che c'è molto altro e che quella cosa lì non è a latere della nostra vita. Cioè c'ho il mio lavoro, la mia casa, la mia famiglia, tutti questi valori e poi viene quello. No, c'è questo e poi viene tutto il resto. La specie umana, l'umanità, ha bisogno di incamminarsi verso questa cosa, verso le sue domande fondamentali. È una cosa che mi accompagna da sempre, che ho questo modo strano un po' cioè strano per il mondo, però ho una logica, mi sono sempre accorto di avere una logica un po' differente, che divergeva. Tra l'altro, cioè, adesso sono anche una persona matura, quindi matura nel senso di età, e quindi la cosa non mi crea più nessuna difficoltà, però immaginati come può essere una persona che comunque non si trova, c'è qualcosa che non gli quadra nel mondo, non sa cos'è, non la riesce a collocare, capisce che ci sono delle logiche che lo guidano e quindi... Che intendi per logica? Una in assoluto, quella per esempio di dovermi presentare a qualcuno che non mi conosce. Cioè questo qui per me è fuori dalla mia logica, cioè non ha molto... Ma cosa fai tu nella vita? Io non faccio niente. E come sei riuscito a non fare? Come si fa a non fare niente nella vita? Seguendo le proprie logiche. Solo che ci vuole tempo per cambiare. Ci vuole tanto tempo per cambiare perché comunque noi assorbiamo altre logiche, le logiche di questo mondo, un mondo comunque che ci inserisce in un cronoprogramma e quindi per quanto ce ne rendiamo conto o meno, bene o male, le linee guida sono stabilite. Nasci, cresci per un po', hai dei margini, ma già cominci a ricevere tutta una serie di informazioni che le persone chiamano educazione, ma di fatto sono istruzioni comportamentali, morali, etiche, e senza, tra l'altro, accertarsi, parlo dell'adulto, accertarsi che il bambino abbia già dei prerequisiti per conto suo e quindi l'educazione vuol dire portare fuori, quindi provare a capire quali sono le attitudini, qual è la morale, perché ognuno di noi ha una sua etica morale che spontaneamente manifesta. In realtà questa cosa non viene particolarmente osservata, perché quello che serve è osservarla, non viene osservata e quindi di fatto poi si cominciano a inserire tutta una serie di istruzioni comportamentali. Andiamo a trovare gli zii, non devi fare questo, non devi fare quello, andiamo da quell'altra parte, bisogna... Il comportarsi bene. Sì, quella cosa che si chiama comportarsi bene, essere bambini a modo, perché magari uno poi manifesta un carattere esuberante, ma magari tante volte la persona risulta esuberante o poco controllabile proprio per il fatto che si cerca di controllarla e quindi si ottiene anche la risposta, cioè quello che si adatta di più a questa idea di controllo, quello che si adatta di meno e quindi ha una risposta, perché quel tipo di controllo non rientra sulla sua etica. Non è che sto sdoganando il fatto che uno debba prendere a schiaffi i compagni di scuola, ma probabilmente se fosse stato educato in un modo diverso, cioè non educato, non avrebbe la necessità di farlo, per esempio. Però, voglio dire, quello è una fase della vita che possiamo comprendere solo osservando altri bambini, perché da un certo punto in poi noi facciamo tutta una serie di rimozioni di quello che è l'esperienza, soprattutto nei primi 7 anni. E poi da lì il percorso è tracciato. Una volta si chiamavano scuole elementari, adesso sono scuole primarie di primo grado, scuole primarie di secondo grado,
Delle logiche del mondo di cui parlavi prima, qual è quella a memoria che hai sentito nella tua vita più stringente e dalla quale hai sentito più forte la necessità di liberarti? La scuola, in assoluto la scuola, tant'è vero che, così rispondiamo a un po' di cose che mi hai chiesto prima sul cosa faccio nella vita, faccio scuola, cioè un tipo di scuola diversa, proprio perché la scuola forse era la cosa più astringente ma proprio, cioè, ho buona memoria di quello. Soprattutto perché poi a un certo punto nel percorso che loro chiamano formativo, si chiama Ministero dell'Istruzione non a caso, nel percorso formativo, eh, quando ho raggiunto i primi anni delle scuole superiori, andavo incontro a una serie di stati d'animo, momenti, ma proprio mentre andavo a scuola dove mi fermavo, guardavo le persone e dicevo ma vedevo una sorta di meccanicità, cioè di una specie di abitudine, cioè è normale, bisogna andare a scuola e quindi tutti belli allineati, se vuoi addormentati, ipnotizzati che bisognava fare questa cosa. Io li guardavo e dicevo ma dove cacchio stiamo andando tutti? Perché poi non è che mi volevo collocare in una posizione diversa, però mi chiedevo ma dove stiamo andando tutti? Perché quello che di fatto andavamo a fare in questi luoghi, la scuola, non era conoscerci, cioè assorbire tutta una serie di informazioni che per noi sono vitali e utili, che passano da questo semplice enunciato che è conoscere se stessi, perché tutto quello che imparavamo non ci riguardava. Per quello che uno poi non trova neanche l'utilità nelle materie che studia, perché chiaramente il ragazzino, quando siamo quell'età lì, quello che ci domandiamo è che cosa me ne faccio io di sapere la storia, cosa mi interessa a me di sapere la matematica, la geometria, tutte queste cose, perché è legittimo, perché queste cose nel modo in cui ci vengono in qualche modo insegnate non ci contemplano, cioè siamo come essere senziente, come individuo, come individualità, esclusi dal processo di apprendimento, cioè noi dobbiamo acquisire nozioni, perché queste nozioni dovranno servire poi per fare un mestiere. Niente di quello che si insegna a scuola ha finalità che vanno al di là del imparerai un mestiere, avrai una certificazione di un mestiere. Questo è il cronoprogramma, cioè da un certo punto in avanti, cioè più o meno dai 6-7 anni, noi iniziamo ad andare a scuola perché a un certo punto dovremmo avere un attestato per poi entrare nel mondo del lavoro, dedicare praticamente un'esistenza a questo mestiere che è utile e funzionale agli scopi di un sistema socio-economico-culturale che anche quello ignora e non è interessato di fatto a trasmetterci niente che ci riguarda individualmente come persone, per poi arrivare alla pensione e finalmente poter fare quello che avevamo sempre voluto fare. E non farò la battuta inutile su quando andremo in pensione perché è solo uno scrupolo assolutamente inutile, cioè nel senso, è proprio, questa qui è una logica che per me è sempre stata fuori, perché io ho sempre sentito la necessità di capire che cosa siamo come forma di vita, perché esistiamo, come mai penso, Cioè, come mai ho coscienza. fino adesso tu hai parlato degli scopi del sistema, fondamentalmente, Sì, del mondo. del mondo. Quindi secondo te però esistono altri tipi di scopi? Certo. Beh, per esempio il progetto che ormai ho ideato, sono passati quasi 20 anni, ha uno scopo che è completamente diverso. Cioè, mentre qua lo scopo è il mercato, di fatto, e quindi la produzione, la produttività, il PIL, gli investimenti, l'economia, la finanza, la politica, partendo dal presupposto che ci sono delle necessità profonde nel nostro esistere che sono esistenziali, cioè perché qua comunque fra 100 anni non c'è più nessuno, cioè di quelli che siamo fra 100 anni non ci siamo, quindi a cosa serve? Cioè qual è la finalità allora dell'esistenza umana? Quella di sostenere un sistema? No, ma perché il sistema in questo modo c'è lo scambio, tu hai soldi, compri, vivi, ti cibi, compri cose, compri una casa,
Ti diverti? E a me questa cosa mi lasciava abbastanza perplesso, è quello che quando intendevo dire delle logiche che spontaneamente non riuscivo a cogliere, perché per me erano importanti i perché, c'erano queste domande, tu hai chiamato la trasmissione domande, cioè questo ciclo domande fondamentali, ma per me erano fondamentali a tutti gli effetti, cioè non era uno scrupolo, cioè era una cosa che sostanzialmente, avendo ancora la possibilità di osservare quello che mi accadeva, dicevo ma dove stiamo andando? Cioè qui mancano dei pezzi, c'è qualcosa che non quadra, ma senza fare delle colpe, poi dopo andando avanti negli studi capisco anche che l'attuale sistema è la conseguenza di tutta una serie di eventi anche storici e se vogliamo storici molto indietro nel tempo, però di fatto manca la sostanza e la sostanza è l'individuo al centro, quindi in questo progetto che mi sono inventato, poi non ho inventato niente di nuovo perché ci sono tracce di civiltà che funzionavano così, è la nostra che non funziona così. Questa umanità non conosce se stessa e non vuole conoscersi ed è interessata soltanto ad acquisire, comunque è proprio si organizza e si struttura come un qualsiasi specie animale in branchi, le cui necessità e bisogni primari di territorio, riproduzione, cibo diventano l'unico fondamento, ma noi siamo qualcos'altro di più, cioè nel senso io mi rendevo conto che c'era dell'altro e questo altro non trovava riscontri perché non c'era nessuno in grado di spiegarmi. Quando cominciavano a sorgere queste domande mi guardavano come dire ma che vuoi? Non ci pensare, pensa ad altro, divertiti. Va bene, io poi non è che sono una persona che non si diverte, sono capace anche di divertirmi, però le domande rimangono e quindi per me una civiltà che può funzionare è una civiltà che mette al centro l'essere umano e lo sviluppo della sua coscienza, quindi la comprensione di qual è almeno il ruolo, lo scopo, non nel branco, ma nel sistema nel quale siamo messi. Cioè un pianeta che gira intorno a se stesso, che ci sono tutta una serie di forme di vita, che gira intorno al Sole, che viaggia nell'universo e là fuori un fottio e mezzo di stelle, di galassie, di soli e di altri pianeti e ci sarà una cazzo di ragione perché utilizziamo, vedi la parolaccia mi scappa, perché esistiamo. E non mi riuscivo a raccapacitare che l'unica risposta possibile fosse che siamo un caso, una combinazione fortuita di mutazioni genetiche, ma continua a non avere senso. Continuava per me a non avere senso e quindi mettere invece al centro questo interrogativo e capendo che tutto ciò che ci contraddistingue dalle altre forme di vita è proprio questa cosa che chiamiamo coscienza, cioè la capacità di rendersi conto, di sapersi fare le domande, cioè il mio cane o il mio gatto quando sono lì così che guardano nel vuoto non è che si stanno domandando che cos'è un cane. Noi sì, noi possiamo farlo e quindi questo vuol dire che è parte della nostra esistenza, ma se non trova riscontri, non dico che bisogna trovare delle risposte, ma trovare quegli spazi adeguati, quei laboratori dove poterla affrontare queste tematiche e poterle in qualche modo conoscere, studiando, che è poi il percorso che ho fatto per conto mio, da autodidatta, di recuperare tutta una serie di tradizioni, prendere al vaglio, guardare le religioni, cosa veramente volevano dirci, invece di pensarle solo del grande oppio per i popoli, per tenerci sotto controllo. Probabilmente è anche accaduto quello a un certo punto, ma le fonti originali, quelle che hanno quelli che noi chiamiamo i profeti, avevano degli intenti. E quindi in quello, incrociando tutto questo, insomma, sono 30 anni ormai di studi. Però me li sono dovuti fare per conto mio, non esiste neanche un'università che si occupa di tutto questo. E quindi in questo progetto che ho chiamato Zion per via del film di Matrix, che sono abbastanza noto per quello, come il primo che ne ha interpretato un po' i simboli dentro questa pellicola, vede questo, cioè la parte principale più importante e sostanziale è assolvere, quindi creare quei contesti suggestivi che sono funzionali affinché, perché la conoscenza
non è una questione intellettuale, è una questione esperienziale, quindi io ho bisogno anche di vivere l'esperienza della coscienza, perché è la mia esperienza, la coscienza non è descrivibile ma è sperimentabile, quindi creando il contesto necessario l'individuo si allinea e sperimenterà qualcosa, quello che per esempio in un testo come Pisti Sofia, che è uno dei rotoli rinvenuti nel Mar Morto, si parla di flusso luminoso. La luce in tutte queste tradizioni ha sempre indicato la coscienza, non è mai solo una questione luminosa. E di conseguenza tutto il resto si organizza intorno a questo bisogno. Questa è un'istanza dell'esistenza, dell'essere proprio come specie umana. La nostra istanza principale è capire che cosa siamo, proprio perché abbiamo le qualità per farlo, cioè per capire. E quindi è una qualità che va coltivata e stimolata, se no, cioè, se fossimo automatici non ci sarebbe il problema, se fossimo delle intelligenze anche creative o artificiali che ci pare a noi, ma non avremmo la qualità per interrogarci. Visto che queste domande sorgono, e adesso non lo so perché tanto che non insegno più, perché per un po' ho insegnato anche nelle scuole superiori, quindi a proposito di ho questo, intercettato. tu prima hai detto che tra le più grandi logiche dal quale hai voluto liberarti c'era quella della scuola. Sì. Però hai fatto l'insegnante per un sacco di anni. Sì, perché anche lì poi dopo funziona anche la sincronicità e quindi io tengo molto presente che cosa succede nella vita e quindi quali occasioni mi porta, e tra le occasioni che ho avuto a un certo punto quando ho smesso di fare il musicista, proprio perché quello la racconto sempre ma te la farò a super sintesi, cioè vado a vedere il film di Matrix, esco di là e decido di smettere di fare il musico, perché avevo capito che la mia prigione per la mente era questa fissazione che avevo per la musica. Col tempo ho capito che questa fissazione era diventata una compensazione del fatto che, non trovando risposte lì, almeno attraverso un mestiere ritenuto creativo, comunque che mi dava degli spazi per fare delle esperienze interiori, perché quando suoni c'è qualcosa che ti attraversa, e quindi è diventata una compensazione, però poi ha assunto le logiche perché comunque le ho assorbite anch'io le logiche, con tutto che ho delle logiche diverse, però quelle del mondo sono state assorbite, quindi una parte di me è rimasta incastrata dentro l'idea comunque quindi trasformata la musica in una fissazione nel senso di raggiungimento dello scopo, l'artista in gamba, quello capace, quello che fa la cosa diversa, cioè la fissazione che hanno praticamente tutti gli artisti, dagli attori ai musicisti, sono intrappolati nella loro stessa autoimmagine, sono intrappolati in un autoedonismo che li vuole vedere primeggiare, quindi ritorniamo nella logica del capobranco. E siamo sempre lì, però cioè, non dico che la cosa non... E quindi era diventata una fissazione. Quando ho visto il film, quel film ha risvegliato quegli stati d'animo di quando ero ragazzo e mi ponevo in questa posizione interrogativa, dove riuscivo a comparare queste due logiche, e quindi ho deciso di smettere. E in quell'occasione mi arrivò un'offerta per fare il supplente alle scuole superiori. Io, essendo diplomato in informatica, potevo insegnare alle superiori i laboratori di informatica, e allora ho accettato, anche perché avevo necessità proprio di avere un lavoro in quel momento, perché... Quanti anni l'hai fatto? Avevo 33 anni. Fino a? Fino al 2015. Era il 99, sono circa 15-16 anni di questa cosa, che mi ha stupito, perché io al momento ovviamente sono stato preso dalle necessità proprio economiche di accettare questa cosa. Poi invece, iniziando a stare a scuola, a contatto con questi ragazzi, ho intravisto uno spazio di manovra, e quindi quando facevo le mie lezioni comunque capitava di
provare a proporre delle logiche, ma non è che ho fatto l'insegnante alternativo perché devo fare quello alternativo, cioè in realtà io rispondevo A delle domande. sì, a domande, e quindi all'epoca c'erano ancora studenti che tra i 14, 15, 16, 17 anni in realtà avevano una sensibilità sugli interrogativi esistenziali. Quindi non è che non insegnavo informatica, insegnavo un'altra cosa, però attraverso l'informatica riuscivo a farli capire. Quindi la cosa, finché è stata possibile, mi ha abbastanza appassionato ed è stato tra l'altro un banco di prova interessante, perché comunque dovevo avere un'etica, perché questi sono qua a imparare questa materia, però possono impararla anche in un altro modo. Cioè di fatto sono diventato l'insegnante che non ho mai avuto, che era capace di trasferire le informazioni necessarie, perché comunque è un percorso formativo, ma allo stesso tempo erano contemplati all'interno del processo, e quindi questa cosa creava delle relazioni anche molto interessanti. Poi a un certo punto ho cominciato a accorgermi che questo materiale umano di domande cominciavano sempre più a affievolirsi. Quando nel 2015 ho cominciato a accorgermi che questi ragazzi arrivavano a scuola ormai completamente spostati, cioè quando ero ragazzo io, certe domande avevano anche un posto, non avevano risposte, ma un posto c'era, cioè nel senso che quando tu ti interrogavi sulla vita e sulla morte ti rispondevano è normale, ai 15 anni, ai 16 anni stai attraversando una crisi esistenziale. Poi quando sarai più grande ti passa come i brufoli, no? In realtà a me non mi è mai passata, e per fortuna, perché ho intrapreso altro. Però almeno lo spazio c'era, cioè si sapeva che a quell'età lì i ragazzi andavano incontro a questa cosa che si chiamava ai tempi crisi esistenziale. Quando ho cominciato a vedere che in realtà i miei studenti non avevano più questa prerogativa, ed è caduto, perché non servivo più. Vuoi perché forse ero troppo cresciuto, cioè gli insegnanti a una certa età secondo me devono smettere di fare gli insegnanti, perché la distanza generazionale diventa talmente tanta che non possono capirsi più e quindi dovrebbero levarsi dai piedi. Queste erano delle cose che io dicevo ai miei colleghi, li facevo incazzare mortalmente, perché capisci che è impensabile, no? Perché uno fa l'insegnante perché è il posto sicuro, poi si deve raccontare che lo fa perché vuole insegnare, però è il posto sicuro, fondamentalmente quello. Tant'è vero che era una delle critiche, no, che mi sollevava poi la mia famiglia, i miei genitori dicevano guarda questo, c'è un posto sicuro, piglialo molla. Perché poi dalle supplenze ho fatto anche i concorsi, ho fatto i corsi di aggiornamento, le cose, quindi sono anche diventato un insegnante di ruolo. Mi lasciava molto margine perché lavoravo 18 ore, e qui ci colleghiamo al fatto che quando cominciano a sorgere certi interrogativi capisci che hai bisogno di tempo, devi trovarti un mestiere che sia comunque remunerativo, un minimo per la sopravvivenza. E poi anche nutritivo, perché cioè, se no veramente... Ma il problema è che qua le persone raramente fanno quello che vorrebbero fare, quindi già c'è questo aggravio. Poi nel farlo lo appesantiscono anche di lamentele a vario titolo e quindi diventa ancora più complesso. Per cui 18 ore alla settimana era per me un impegno fantastico, perché mi lasciava tutto il tempo per le mie ricerche, e quindi già lì ho fatto un primo passo. Poi piano piano ne ho fatti ancora degli altri, poi il progetto è cresciuto, abbiamo acquisito adesso la proprietà dove c'è il primo prototipo, che è dove ci troviamo adesso, e piano piano con i fondi, un po' i fondi raccolti, molti fondi personali, si è cominciato a costruire l'Accademia della Pietra, quindi adesso c'è una scuola che si occupa di questo. È che quello che magari risulta più in superficie è questa cosa che per comodità, poi tante volte i nomi venivano così, dovevano essere delle cose provvisorie, ma sappiamo che non c'è niente di più permanente del provvisorio,
e quella che è più nota forse delle attività dell'Accademia della Pietra è questa cosa che si chiama uscire da Matrix, col punto di domanda, e sottolineo che c'è un punto di domanda. Che dà anche il nome al libro che trovate in descrizione. Sì, che dà anche il nome al libro, esatto. Così almeno un minimo. Cerchiamo di renderle sostenibili queste Sostenibile, interviste. esatto. E che E che però è una cosa che crea tanta confusione, perché quando poi si dice uscire da Matrix, vabbè, ho capito, ma io sono stato il primo che, cioè, sono no, gli ma altri non dopo dico che ci hanno che fatto no, la ma infatti non dico speculazione che sopra. è sbagliato il format, diciamo, il brand, mettiamola così, diciamo in termini di mercato, è che ad oggi Matrix è un concetto che ha preso una connotazione troppo larga, si potrebbe dire, cioè nel senso allora diciamo una cosa, noi ci Per siamo quello che c'è il punto di domanda. quello che c'è il punto di domanda, noi ci siamo conosciuti 12 anni fa quando parlare di esoterismo, di spiritualità, di gnosticismo, di misteri vari era da sfigati fondamentalmente, era da Sì, persone un po' spostate anche, o comunque persone che non avevano proprio tutte le rotelle a posto, sofferenze nella vita, eccetera. Oggi è di moda. Sì. Oggi la New Age, il mindfulness, l'MT, la meditazione trascendentale, anche le esperienze con, che ne so, ayahuasca o altre sostanze di questo, è quasi la normalità per chi si definisce una persona sveglia e un ricercatore spirituale. Ma invece Invece dormono e non ricercano un accidente dello spirito, perché la ricerca spirituale è scientifica. Non ha bisogno di additivi, ha bisogno di rimettere in moto le rotelle, quindi ha bisogno di contesti e soprattutto contesti spiegati. Cioè io non è che dico questo va bene, questo non va bene, meditazione trascendentale, minchiata, mindfulness, minchiata. Non è quello che ho detto, sono strumenti, bisogna capire che sono strumenti. Per fare cosa? cioè non sono lo scopo. No, È quello il punto. no, e soprattutto bisognerebbe aiutare le persone a avere chiare queste domande. Cioè, se non c'è la domanda fondamentale, ok, mi sta bene, vanno nel wellness, nel fitness, cioè altri strumenti all'interno del sto bene, cerco di stare bene con me stesso per vivere una vita comunque piena in abbondanza. Mi posso raccontare che sono anche un essere spirituale, però a me sinceramente non mi interessa un tubo, anzi non mi parlate mai che un giorno dovrò morire perché io non ne voglio sapere, non mi interessano, sono domande da segaioli, quelle di che cosa siamo come forma di vita, anzi la maggior parte delle volte te lo spiegano. Cioè le persone che frequentano questo tipo di attività di fronte alle tue domande ti guardano, cioè, e ti dicono vabbè, ma è facile, siamo esseri spirituali, io sono anima, c'è lo spirito, c'è questo, siamo qui per fare questo, siamo qui per fare quest'altro, e ti accorgi che dalle risposte è una banalizzazione, perché l'universo è una roba troppo seria per essere ridotta a queste semplificazioni, Dio è in te, io sono Dio e ciao. E no, aspetta, frena, collochiamo il concetto di Dio, collochiamo qual è l'esperienza che fai, perché una cosa è quella che tu hai nella testa di convinzione e un'altra cosa è quello che tu manifesti. Se tutti i giorni manifesti comportamenti che di fatto sono determinati dai tuoi istinti, dalla biologia, dov'è lo sviluppo spirituale? Ti stai raccontando che c'è uno sviluppo spirituale. Hai detto una parola magica. Istinti. Sì. Cosa vuol dire per te, per Rocco Bruno, dominare gli istinti? Il dominio degli istinti significa esistere. Cioè l'essere umano ha tutta una serie di comportamenti e quindi istintivi che condivide con tutti gli altri animali, riconducibili a bisogni viscerali di avere cibo, bisogni viscerali di avere un riparo, quindi cibo, riproduzione, territorio, vogliamo stare in queste tre macro aree. Qual è il mio ruolo, qual è la posizione rispetto agli altri, qual è la relazione,
i sensi di ingiustizia, tutte queste sentire minacciata il proprio territorio, traslati perché abbiamo l'intelletto, quindi tranquillamente un nuovo collega che entra in ufficio per me può essere percepito come una minaccia alla mia posizione, al mio ruolo, mentre per il mio cane l'intrusione è proprio un altro cane o un animale che entra nel suo territorio e che noi non viviamo l'ufficio come se fosse un territorio perché siamo stati... Abbiamo intellettualizzato la realtà. Sì, e poi soprattutto noi siamo stati istruiti quel minimo che basta per renderci sufficientemente arroganti dal punto di vista intellettuale. Che cosa intendi per arroganti? Arroganti che io la so, le cose vanno così perché io lo so, questo funziona così perché io lo so. E c'è questo forte accentramento verso l'io che è quello che poi di fatto ci impedisce di sperimentare qualcos'altro. E quando sperimento qualcos'altro, quel qualcos'altro è proprio la caduta, l'annullamento dell'io. Ma non perché smetto di esistere, cioè comincio a essere io veramente a tutti gli effetti e quindi comincio a collocarmi in una posizione, perché poi il gioco è tutto nella percezione, in quella posizione dove io mi rendo conto che va bene, c'è questo, c'è quest'altro, però quella persona lì perché devo sentirla come una minaccia? Sento la persona come una minaccia perché sono dominato dagli istinti e quindi ho una risposta anche traslata, ma sono dominato dagli istinti. Nel momento in cui ho realmente questa posizione, che è quella che poi nelle tradizioni viene chiamato proprio il potere, no? Il Nagual, l'uomo medicina e l'uomo di potere, ma il potere non è qualcosa che io esercito sugli altri, è che io da questa posizione perché devo sentirmi minacciato da te? Al prescindere di quello che tu possa arrivare a fare, anche se operativamente stai cercando di minacciarmi. Cioè, un conto è che uno ti minaccia, un conto è che la minaccia sia reale. E la minaccia diventa reale perché la facciamo diventare noi reale. Quindi dominare gli istinti per me vuol dire quello, cioè dominare tutte queste pulsioni che ci fanno sentire le persone, ce le fanno giudicare in un certo modo, ci fanno sentire depressi, avviliti, quando non veniamo riconosciuti ci perdiamo in questo brodo, cioè alla prima difficoltà nel mondo abbiamo una risposta che è istintiva, di protezione, di chiusura, e questo, dominare gli istinti, significa quello, cioè, ma non è che io li domino perché ho una mente che tiene tutto sotto controllo, perché anche quello è ancora istinto. Il dominare vuol dire che io ho sviluppato qualcos'altro, quel qualcos'altro che di fatto a questa umanità non interessa conoscere, quindi non può neanche sviluppare, ma che di fatto nel momento in cui mi comincio a interessare a conoscere, creo i contesti necessari per sperimentarlo, quando lo comincio a sperimentare mi accorgo che di fatto ho una leggerezza nei confronti, quindi una posizione diversa con cui sto guardando il mondo intorno a me e cambia. Cioè il mondo è sempre lo stesso, là fuori non succede niente, è dentro che cambia e quello vuol dire dominare gli istinti. Quindi non è un'azione di forza o di volontà, cioè io mi impongo, che ne so, sulla pulsione sessuale. No, io ho acquisito una qualità legata a rendermi conto, ho fatto esperienza di ciò che consideriamo coscienza, sono stato attraversato da questo flusso luminoso che mi pone in quella posizione per cui colloco meglio anche la mia pulsione che sessuale. Ti permette di non essere dominato da... Sì, ho identificato, più che altro il problema è l'identificazione nei comportamenti, pensando che poi noi abbiamo questa grave illusione dovuta al fatto che abbiamo un corpo, uno. E quindi l'illusione è di avere unicità, cioè che c'è unità, mentre in realtà un minuto siamo una cosa, un minuto siamo un'altra, a seconda degli stimoli esterni continuiamo a oscillare in un mare di aggregati psichici, che noi intercettiamo, individuiamo sempre come noi stessi per il semplice fatto che la presenza generale è una, ma il materiale psicologico cambia. E tra l'altro su alcune cose c'è proprio di mezzo la biologia, è la bilancia ormonale che stabilisce se sarò un pochino più aggressivo, testosteronico, un pochino più depressivo nel senso di
progesteronico, però io confondo queste risposte che sono di fatto nella natura e nell'istinto come prese di coscienza o come qualcosa che io sto scegliendo. Io scelgo di detestare quella persona, no, tu non lo scegli. Tu la detesti a prescindere perché quella persona attiva dentro di te tutta una serie di programmi che tra l'altro vengono evocati dal tuo vissuto. Cioè c'è un vissuto dove alcuni dati sensoriali di quello che stai osservando coincidono e quindi di fatto tu non fai altro che prendere il passato, portarlo qua, ti identifichi con l'emozione di allora e cominci a comportarti in un certo modo con la persona. Dov'è la scelta? Non gli ho dato neanche la possibilità di poterlo conoscere questo. Per quello che per me è complicato quando uno mi dice parlaci di te. Come faccio? Cioè per parlarsi bisognerebbe fare delle cose insieme, allora così le persone iniziano a conoscersi, perché sottovalutiamo un altro elemento che ci appartiene profondamente, che è la nostra capacità empatica di sperimentare amore dentro e nelle relazioni. Quella è la cosa importante. Questo non sentire le altre persone come delle minacce è perché è a prescindere, cioè io per me esigo tanta libertà ma poi non sono disposto. Quando qualcuno non rientra nei miei schemi, nelle mie logiche, deve essere corretto. Ma questo è perché è il tipo di educazione che abbiamo ricevuto. Noi siamo stati educati a correggerci uno con l'altro, così non serve più il supervisore. Le persone che sono terrorizzate del controllo digitale è un falso problema. Ci stiamo già controllando e tra l'altro durante il periodo pandemico del Covid-19 l'abbiamo visto come succede. Cioè non era il poliziotto, la polizia locale, il carabiniere, tutti, come in Matrix, erano gli altri che... come in Matrix. Sì. Poi se non sei uno di loro, se non sei uno di noi, sei uno di loro, chiunque può essere un agente se non viene liberato da noi. I famosi delatori, no? Cioè denunciavano la gente che correva in spiaggia, ma fatti cazzi Senti, tuoi. dobbiamo fare una cosa però, perché Sì. sennò tu mi bruci tutte le domande del secondo atto qua. Quindi iniziamo col secondo atto con buon 20 minuti di anticipo rispetto alla tabella. Perché fai quello che fai? E te l'ho appena detto. Lo so, appunto, mi hai bruciato tutte le domande già praticamente. Che devo fare? Cioè, no, perché allora aspetta, la faccio un po' più... Io sono quello. La faccio un po' più definita. La mia... Te lo spiego anche perché rischi che ti brucio le domande. Perché per me, io sono le domande. Ma con te era inevitabile, io ho voluto cominciare con te proprio perché... Cioè, Ermete Trismegisto, adesso non è che voglio citare Ermete così io sono come Ermete, ma quando i dialoghi con Nus... E Nus, lui gli chiede, ma io cosa sono? E gli risponde, tu sei la domanda e tu sei la risposta. E quindi quando noi diventiamo le nostre domande è chiaro che non c'è più la personalità, ma perché questa è l'unica cosa vera, Cioè l'unica cosa reale sul pianeta Terra sono le nostre domande. Il resto è funzionale perché comunque abitiamo un corpo che ha una serie di bisogni e di istinti e questi bisogni primari devono essere colmati. Ma è come la macchina. La mia macchina ha bisogno di benzina, se no non cammina. Messa la benzina, traccio una rotta. E quindi questo è uguale. Il problema è che questi bisogni primari sono in cima nella scala dei valori di questa civiltà, mentre in cima nella scala dei valori di una civiltà che si vuole ritenere veramente evoluta è... Le domande sono al centro, il resto vediamo come organizzare l'economia, la finanza, il mercato, te la rifaccio come vuoi, questa domanda per renderlo. Te la rifaccio. Fammela. Questo è ciò che tu fai che riguarda te. Sì. Quello che mi hai risposto adesso. Io sono venuto qui dove siamo adesso, all'Accademia della Pietra, la prima volta 5 o 6 anni fa, quando l'avete preso il posto. Sì. E posso essere testimone del fatto che qui vi fate un grandissimo culo. E dal prendere un posto a poter dire che adesso è un luogo dove si può fare formazione, dove si può accogliere persone, dove si lavora
anche a livello agricolo, ad esempio, perché comunque è certo, una il componente sostentamento importante, primario. ma anche semplicemente, secondo me almeno, anche semplicemente il mettere insieme le persone intorno al lavoro è Sì, importante, a prescindere dal sostentamento serve, fisico, sì. intendo, Sì, no, è vero. non solo il lavoro di cui Fa parliamo in questa parte dei intervista. contesti che servono per creare la suggestione, ma perché c'è la guida che poi sveglia, cioè ti porta l'attenzione mentre stai facendo il E lavoro. quindi però la domanda che ti faccio di nuovo è la stessa. Mm. Perché ti fai tutto questo culo Mm? qua, Eh? in questo momento della tua vita? Eh? Perché fai quello che fai? Perché qualcuno lo doveva fare. Non c'era nessuno, avevo la visione, ho visto l'orizzonte, qualcuno lo doveva fare, non c'è nessuno, faccio io. Una presa di responsabilità. No, non è responsabilità, cioè qua qualcuno lo doveva fare. L'umanità ha bisogno, cioè la specie umana, l'umanità ha bisogno di incamminarsi verso questa cosa, verso le sue domande fondamentali. Queste domande sono le domande disattese e parliamo di migliaia di anni, cioè migliaia di anni che l'umanità aspetta il momento di potersi trovare nella condizione di occuparsi di questo. Tra l'altro, tu dici come va in questo momento? Perché tra l'altro questo è un momento straordinario, cioè noi siamo a una svolta epocale. Attualmente, con l'evoluzione tecnologica alla quale siamo giunti, noi potremmo assolvere ai bisogni primari con una facilità estrema. Invece di mettere cioè la piena occupazione, no, la piena disoccupazione. Capisci perché ti dico le logiche? Così si inizia, parlando si comincia a conoscere un po'. Cioè, quando dicevo le logiche diverse. No, è la piena disoccupazione. Noi abbiamo bisogno della piena disoccupazione, perché così le persone non bruciano più il loro tempo a fare un mestiere che gli mangia via tutto il tempo e gli resta solo che cosa? 15 giorni di vacanza d'estate, il fine settimana per andare dove? Nel centro commerciale, nell'outlet, al cinema, in discoteca. Ma questa è l'ora d'aria di un carcerato. Il problema è che le persone non la sentono più perché, essendo anche tanto tempo trascorso, probabilmente queste spinte stanno cominciando a affievolirsi, ma ci vuole la piena disoccupazione e ovviamente un processo anche rieducativo dove risvegliare nelle persone di nuovo le domande, cioè non è che basta solo. E noi siamo nelle condizioni di poter arrivare alla piena disoccupazione perché abbiamo la tecnologia, l'innovazione, le macchine, stiamo arrivando a un livello attualmente di sviluppo dove l'intelligenza artificiale che si è sviluppata da una parte e la robotica che si è sviluppata per conto suo dall'altra stanno sposandosi. Nel momento in cui l'AI trova il suo veicolo fisico nella robotica, a quel punto sostituirà necessariamente, ma è giusto che lo faccia. La fatica umana, intendo. Certo. Cioè, quando Dio caccia Adamo ed Eva dal paradiso, gli dice: partorirai con dolore e vivrai del sudore della tua fronte. Finalmente possiamo dire che il sudore della fronte non ci sarà più. Capisci che vuol dire tornare in paradiso. Il paradiso poi di fatto la Genesi sta parlando di un cambio di percezione. Poi dipende sempre come avviene questo cambiamento. Perché certo, attualmente il cambiamento viene utilizzato in realtà per un peggiorare maggiore controllo. ulteriormente le condizioni umane. Perché? Perché il problema è prendersi lo scrupolo di trasformare queste persone da entità inutili in sostanza. Perché ha ragione Harari quando dice, cioè qui il problema che avrà l'economia e la politica nei prossimi anni è quella di cosa farsene, lui le chiama così, le persone inutili, vabbè, è un po' magari... La classe dei inutili. Sì, la classe degli inutili, la sua soluzione ovviamente non è la mia soluzione, perché per Harari la soluzione è un cocktail di droghe e videogiochi, per anestetizzarli, perché nel momento in cui la persona è disoccupata, se non trova un altro scopo nella vita diventa un problema di ordine pubblico, quindi li sediamo.
O anche un problema per la sanità, un problema per tutta una serie di questioni. E quindi, voglio dire, Ti quella è faccio la la strategia. seconda domanda che però mi hai già bruciato anche questa. Quali sono i tuoi obiettivi e cosa ti muove? Se dovessi dirlo in 4 parole. Allora, ci sono degli obiettivi che provengono dall'orizzonte, poi in realtà cosa mi muove è la momentaneità, cioè quello che c'è, sapersi adattare, colpo d'occhio, velocità d'azione, osservazione, capire anche se sto prendendo delle cantonate, quindi trovare anche il momento di mettermi in discussione. Perché? Perché la vita è formidabile, è veramente un campo quantico. Quello che tu immetti come risonanza ti ritorna e quindi quando ti ritorna un no, devi capire se è un no perché è già no in partenza o se è un no perché è un no che deve essere lavorato e trasformato. Però delle volte ci sono delle cose che non vanno perché il campo ti sta cercando di far capire che non è quella la direzione. E quindi cerco quello che mi muove di più è la momentaneità. Poi ci sono dei punti fermi, ovviamente abbastanza stabili, forse solo che è il frutto ormai dell'esperienza del tempo. Uno dei punti fermi è la divulgazione, continuare a portare avanti queste idee. Dicevo prima, uscire da Matrix è soltanto la superficie perché fa parte appunto di quel processo di rieducazione. La persona disoccupata la dobbiamo riportare qua e quindi uscire da Matrix vuol dire quello, non è uscire dal sistema socio-economico, è un esodo ma psicologico, né fisico né chissà cosa di strano. Economico e quindi ci diamo alla decrescita felice. Per me, dal punto di vista dei bisogni primari, qualsiasi cosa funzioni può andare bene, ma l'esodo deve essere psicologico, perché se io sono fuori fisicamente dal sistema, ma con la testa continuo a prendere a cornate lo steccato, non è uscito da nessuna parte quella persona e quindi quel pezzo lì serve a quello. E poi ovviamente c'è il progetto Zion che ha i suoi risvolti, ha anche delle necessità proprio anche economiche, quindi comunque accettiamo sempre contributi in cambio delle attività che svolgiamo perché bisogna fare investimenti. L'hai visto che anche se per adesso gli spazi possono accogliere l'accademia, ma l'idea che ho di come dovrebbe diventare questo posto è ancora un po' in là a venire, quindi però quello è sicuramente perché, a parte che questo è un prototipo, il piano che tra l'altro raccontai molti anni fa a una commissione quando il Movimento 5 Stelle era andato in auge. Commissione Agricoltura. Sì, Commissione Agricoltura. E io cercavo di spiegargli questa cosa, cioè che va bene che voi volete aprire il Parlamento come una scatoletta di tonno, ma se non creiamo l'alternativa, cioè quel sistema lì così non può funzionare. Cioè puoi anche aprirlo tutto, puoi anche portarlo al massimo dell'eticità, ma non risponde ai cambiamenti epocali nel quale ci troviamo. Cioè, il cambiamento epocale cioè la politica che si sta sviluppando non sta andando incontro al cambiamento epocale, sta solo manifestando la sua inadeguatezza, cioè l'Europa che fa le cose che fa, le decisioni, le sanzioni all'URSS, si dà le bottigliate da sola nei testicoli, il finanziare Israele, poi dopo noi possiamo fare tutte le congetture geopolitiche che vogliamo, ma quello è la manifestazione del fatto che sono inadeguati. Cioè dovrebbero veramente andare tutti a casa a fare spazio, perché sono inadeguati, perché le logiche che cercano di imporre sono finite, proprio perché c'è l'innovazione. È per quello che sull'high tech non riescono a metterci mano, perché quello è il futuro e dobbiamo provare a costruire una civiltà che vada incontro a questo e che prepari dei nuovi non cittadini. Già il concetto di cittadino dovrebbe sparire, nuovi individui. Nuove coscienze, una nuova umanità che cammina insieme al progresso tecnologico. Questo è il livello che siamo arrivati. Cognitivamente dobbiamo creare un livello pari in grado di saper gestire queste due mani sì che cambiano e quindi
cambia completamente. E nel piano che pensai il suo tempo e che proposi comunque a questa commissione c'era questa idea, cioè lì non si può mettere mano. Cominciamo a raccogliere quegli individui che già iniziano a sentire che c'è qualcosa che non quadra, che cominciano anche nelle maniere più sconclusionate, non importa, cioè che comunque manifestano qualcosa, che si sono accorti che c'è qualcosa che non quadra e abbiamo bisogno di fare veramente una grande rivoluzione, ma non nel mondo fisica contrapponendo ideologie, una rivoluzione della coscienza a tutti gli effetti. Li raccogliamo, li recuperiamo e li portiamo in queste, cioè come la rivoluzione industriale precedente ha portato le persone fuori dalla campagna a andare a cercare lavoro nelle città, adesso l'attuale rivoluzione industriale ci permette di riportare le persone. No, fammelo finire il concetto dei villaggi perché è importante. Vai. Queste comunità diventano come tanti piccoli lampadine, dove cominciano a arrivare gli individui che hanno capito che hanno bisogno di cambiare, che abbracciano quindi un'accademia, un processo, un percorso di trasformazione che poi li renderà elementi sostanziali. Tutto questo continuare a accendersi ovunque, per quello io dico questo è un prototipo, il progetto Zaino è riproducibile ovunque, l'auspicio era di poterlo riprodurre ovunque. Ci sono stati agli inizi di questa entusiasmante avventura molte gruppi che si sono creati, uno per ogni regione, poi dopo con la pandemia e il Covid le persone hanno proprio completamente finito e quelli che sono sopravvissuti sono arrivati qua. Qui siamo una comunità di circa una quarantina di persone, distribuita, perché non è che facciamo gli ashram, dove la gente si chiude dentro in un'ideologia, no, cioè conduci la vita che devi condurre, ci sono delle attività, il percorso, gli incontri, si studia, si lavora, si fanno le lezioni, si fanno esperienze, e quindi dei campus così. Sì, che poi la prima obiezione che viene fatta quando si parla di questo tipo di proposta, diciamo, chiamiamola così, è sì, però nell'eremo, a fare l'eremita, a distaccarsi, a uscire, bisogna Ma perché comunque... non c'è chiaro... Perché non è chiaro quello che è il progetto, evidentemente. Uno, e due, non è chiaro qual è il nostro futuro. Cioè, il nostro futuro, l'orizzonte che abbiamo davanti è un orizzonte devastante. Cioè, o noi iniziamo a mettere in mano questo materiale che si chiama coscienza, o andremo incontro a gravissimi problemi che già stiamo iniziando a vedere. E quindi chi può deve poterlo fare. E devono poter sorgere perché questo infertizzerà poi tutto il resto. Nel momento in cui esisterà una rete di tutto questo fenomeno, piano piano il mondo comincerà a cambiare per forza, non perché c'è Per la massa osmosi, critica. si dice sì, qualcuno. per osmosi, ma guarda che l'abbiamo già vissuto con i comuni. I comuni sono stati quello, cioè le persone che hanno preso il coraggio di uscire come si dice, dal castello, quindi dalla vita del castello, si chiamava proprio, aveva un nome quello, credo si chiamasse l'allodo, una cosa del genere, cioè dove c'era la moneta, il sovrano, con l'immagine del sovrano, perché la moneta diceva io ti proteggo, sei sotto la mia protezione e quindi ti occupi. Alcuni hanno detto adesso basta e sono usciti. Hanno cominciato a creare queste piccole comunità che sono diventate comuni, comunità, e i comuni sono stati una grande fioritura e siamo chiamati di nuovo a fare dei comuni, ma avvalendoci. Come? Anche riacquisendo i comuni, forse. E sì. magari un certo grado di autonomia dei comuni. Certo, certi comuni, tra l'altro quelli più... qui siamo in un comune che fa 200 abitanti. Cioè quei comuni... La tendenza è quella dello spopolamento. Certo, ma non è che dobbiamo fare i coloni che vanno e rubano le case. Noi siamo coloni, in effetti, siamo moderni coloni tecnologici che recuperano siti misti, agricoli, residenziali, rinnovandoli, ristrutturandoli e dandogli
e integrandoli con la tecnologia, perché la tecnologia comunque ci aiuta a ridurre i tempi di impiego nella produzione, quindi dei beni di prima necessità. E questo era un po' l'idea, ma mi guardavano dicendo sì, ma nel concreto cosa fai? Adesso secondo me cominciano a capirlo, però sono dovuti passare 10 anni. Mi stavi facendo una domanda. Dicevi prima, ti ho chiesto quali sono i tuoi obiettivi e tu mi hai detto dipende dall'orizzonte. Che cosa intendi? L'orizzonte è quello che ti dicevo prima sulla cioè quello che cioè un conto è io metto questo intento e un altro conto è questo intento, perché sennò è aspettativa e l'aspettativa quando viene delusa provoca sofferenza, mentre io metto un intento. Se poi, mentre sto operando nell'intento, l'orizzonte cambia, io mi adatto all'orizzonte, perché è quello il gioco, cioè un conto è progettare e un conto è realizzare, e quando realizzo devo essere capace anche di sapermi rimettere in discussione, magari anche riprogettare di nuovo tutto da capo e produrre un intento nuovo, perché sennò siamo rigidi. Siamo rigidi nella nostra progettualità, nelle nostre convinzioni, però intanto l'orizzonte... Magari che il mondo cambia. Il mondo cambia intanto, sta già cambiando tanto. Cioè, non so se nella percezione comune c'è quanto è cambiata tantissimo la nostra vita dopo che è partito. Perché ormai questo è proprio un piano, si vede che è una pianificazione. La sicurezza sanitaria, quindi con la pandemia, tutti i controlli, il Green Pass, tutto quello che è stato il periodo di quel controllo, cioè lì è decaduto ogni diritto, cioè, e non l'abbiamo più ripreso. E da lì sta continuando a entrare anche il diritto internazionale, è andato a farsi strabenedire, cioè quello attacca l'Iran perché hanno il nucleare e questi da 25 anni provano hanno nucleare da una vita, cioè noi abbiamo nel Mediterraneo quella che qualcuno considera ancora la più importante democrazia nell'Oriente, che in realtà sta nel Mediterraneo e che ha missili nucleari che in qualsiasi momento, visto la loro testa, potrebbero anche tranquillamente voltarli da un'altra parte. Non dichiarati. Tra l'altro non dichiarati, non ispezionabili, e fa tutto quello, però capisce, è la più grande democrazia. Quello che sta morendo è la democrazia, ma io direi per fortuna finalmente, perché la democrazia vuol dire la gestione, le decisioni sono in mano al popolo, ma se il popolo non ragiona, di fatto non è in mano al popolo, è in mano ai rappresentanti del popolo, che non fanno gli interessi del popolo. Quindi che cosa c'è di democratico? Platone diceva che la democrazia era la peggiore delle organizzazioni possibili, proprio perché se il popolo è ignorante, ma per popolo intendiamo anche i governanti. Io non penso che ci sia una sinistra coscienza in chi ci governa. Che comunque quello che stiamo vivendo non è prettamente democrazia, perché in realtà questa si può chiamare di più dittatura delle minoranze. Sì. O delle maggioranze in base a quale punto di vista noi adottiamo, ma se andiamo a vedere poi che i sistemi democratici, tra virgolette, sono governati da 4 persone votate da 10 persone su 60 milioni, certo, stiamo parlando di dittatura delle minoranze. Assolutamente, ma cioè, guarda che la Cina si considera una democrazia. Cioè la Russia si considera una democrazia, cioè quelli che noi gli diamo l'etichetta di oligarchi si considerano democrazie. Noi stessi ci consideriamo democrazie, ma siamo in realtà democrazie oligarchiche, perché anche le oligarchie anche da noi ci sono. Quindi non è che cioè, questa parola... Il corporativismo che magari in quelle democrazie neanche c'è. Io sono per la teocrazia, cioè per i livelli di coscienza, e quindi lì sì, certo, è come i merovingi. Erano preparati sin da piccoli per raggiungere quel ruolo che era del sovrano, ma che sacrificava tutta la sua... ma non aveva nessuna importanza personale, non c'aveva più ruolo. Era il problema veramente... forse lì è chi decide chi è adeguato e chi no. No, perché lì avveniva... Nel passato dico, però se ci dovesse essere oggi... Ma no, quello l'abbiamo già spazzato via. Coi Carolingi che hanno fatto fuori i Merovingi, sembra un gioco di parole, è finita l'epoca dove la coscienza veramente poteva esprimere qualcosa.
con Lorenzo il Magnifico ancora abbiamo avuto qualcosa in Italia, perché era veramente un grande mentore, andava a cercare questi artisti particolari e li istruiva sin da bambini, ma non li istruiva, li educava, che è diverso, cioè li aiutava a far emergere le loro particolarità, con, però capisci, cioè con l'attenzione sempre che esiste questa cosa nell'uomo che è la sua coscienza e che ha domande importanti che devono essere in questo momento assolutamente, cioè mai come oggi noi abbiamo bisogno che si tracci un sentiero dove queste domande, non dico trovino risposte, ma entrino nelle nostre vite e comincino ad accompagnarci, perché ripeto, se non capiamo che siamo molto di più di quello che crediamo di essere, andremo incontro a grossi guai, a grossi problemi, perché poi alla fine il meccanismo, l'innovazione non la fermi e quindi cosa farai? Utilizzerai l'innovazione per gestire, controllare, quindi le condizioni peggioreranno, invece potrebbero clamorosamente migliorare. Passiamo oltre, anche se in realtà no, però. Vabbè, fai te. Proviamo a fare un giochino un attimo. Facciamo un giochino. Proiettandoci sopra di noi, Sì. riesci a vedere quello che hai fatto? Sì. Chiaramente lo riesci a vedere da sopra di noi. Sì. Da quella prospettiva tu e quello che hai fatto, quanto siete grandi? Quanto è esteso? Quanto sei riuscito a realizzare? Ma quantitativamente è una domanda strana, cioè, Ma facciamo una scala da 1 a obiettivo raggiunto. Da 0 a obiettivo raggiunto. 7, 8, 9. Ma è perché per avere effetti fuori devi cambiare dentro. Cioè è la crescita che ho avuto come individuo che ha permesso anche al resto di continuare a crescere. Perché è un po' come se fosse la mia propagine, cioè il progetto Zion è l'effetto collaterale dello sviluppo di Rocco Bruno. Per quello che difficilmente, anche quando è capitato che qualche potenziale finanziatore si è avvicinato a questa cosa, si è poi retratto perché dal suo punto di vista era troppo individualizzata il progetto. Ma se noi facciamo dei team, delle equip, delle persone che non sono cresciute, facciamo la religione. La religione diventa quello, cioè il profeta che ha raggiunto comunque un suo grado, alto, basso, cambia un cazzo, ha raggiunto un suo grado, ha espresso tutta una serie di cose e poi si è organizzato, a un certo punto hanno cercato di istituzionalizzare la cosa e quella si è perso il valore. Perché le persone devono crescere e allora crescerà. Poi gli vogliamo cambiare anche l'etichetta, a me capirai cosa mi frega. Secondo me è importante in questo momento che sul pianeta comincino a comparire questi centri con questi presupposti, cioè poi gli individui devono fare delle cose, devono poter crescere in coscienza, cominciare a cogliere profondamente quale effetto devastante, intenso, no, la parola forse corretta è dirompente, abbiano queste domande nella loro vita e quanto sia migliorativo tra l'altro, perché è lì che noi diventiamo veramente forti. Cioè più abbracciamo queste domande, più noi diventiamo forti e resilienti, come a qualcuno piace dire, cioè non spaventandoci, chiudendoci, facendoci vedere, sentire solo minacce, paure, tra l'altro spesso e volentieri molto illusorie, cioè la propaganda, ragazzi, siamo arrivati a dei livelli, cioè ricordiamocelo che Putin doveva arrivare, il muro di Lisbona, no? Le uscite sul muro di Lisbona, oltre ai falsi storici pazzeschi sull'aggredito, l'aggressore, che lì non mi ci metto neanche, ci sono quelli Vabbè, più rimaniamo un bravi di attimo me. su questo aspetto però, diciamo, della misura che ti dai rispetto al mondo e che dai a ciò che sta venendo realizzato in questo progetto rispetto al mondo. Quindi adesso stavamo qua sopra, ma se ti porti ancora più su, siamo sulla Luna adesso, guardi giù,
Quanto è grande il progetto Zion all'Accademia della Pietra? Questa luce quanto si vede? È poco. Pochino, eh? Certo, per forza. E se ti metti Perché fuori non è il nessuno progetto Zion il punto, è le persone. Il punto non è né l'Accademia della Pietra né il progetto Zion, quelli sono strumenti, sono le persone. Se non si illuminano le persone non la vedi la luce, non è il progetto è uno strumento, come quella camera, serve a imprimere, ma poi dopo chi la usa, come la usa, che cosa ne fa, quindi quello è. Rimanendo da quella prospettiva di Sì, osservazione, fuori dall'universo? fuori dal sistema solare, È enorme, aspetta, rimanendo in quella posizione di osservazione, sì. guarda la Terra, cosa siamo? Cosa siamo? Ah, non te lo dico. Pensi di sapere cosa siamo? Non lo penso, lo sento, che è diverso. Per quello non te lo posso dire, perché lo sento. E in quel senso la luce è molto di più di quella che crediamo. È veramente, adesso uso la metafora del film, ma perché è come quando Neo perde la vista e arriva nel mondo delle macchine e tutto è assolutamente luminoso. Finché aveva gli occhi non si era accorto, vedeva solo cose di metallo. Noi siamo qualcosa di immenso e tra l'altro le cose stanno già andando nella direzione in cui devono andare. Il problema è che ognuno deve fare il suo. E io faccio quello che qualcuno avrebbe dovuto fare, spero che ce ne siano altri. Qual è secondo te la differenza tra immaginazione e astrazione? Se c'è differenza tra questi due concetti? Dipende, cioè in realtà c'è differenza all'interno dell'immaginazione, perché c'è l'immaginazione associativa, e quindi io posso immaginare tutto quello che mi Però pare. questo giochino che abbiamo fatto adesso è più un gioco di astrazione che Questa di... è un'astrazione, sì. L'astrazione è funzionale, perché l'astrazione costringe la nostra mente a farsi da parte e quindi esprimersi qualcos'altro. Loro magari non l'hanno visto, ma tu l'hai sentito. certo. Cioè, quando ci siamo spostati là fuori nell'universo, hai sentito. E quella è un punto di percezione ed è la posizione di quando noi siamo nell'universo. Ma cacchio, abbiamo i piedi sulla terra, quindi vuol dire che possiamo essere connessi con l'universo in qualsiasi momento. Beh, è È sempre una lì. caratteristica della biologia o dell'essenza, l'immaginazione, secondo te? Una facoltà. Ma sono termini che, allora, l'entità è una. Dove si posiziona? Lì sperimenta biologia, o sperimenta l'essenza, o sperimenta la divino, ma è sempre la stessa entità che si muove all'interno di una scala di percezioni. E quindi è chiaro che poi quando abbiamo necessità di studiare tutte queste cose, come facciamo qua in accademia, allora dividiamo la biologia perché guardiamo tutti i processi di identificazione con certi comportamenti. Poi parliamo di essenza, parliamo di Certo, usiamo degli astrazione. schemi, ovviamente. Sono tutti schemi, però in sé per sé la questione è che qui è sempre tutto esistito, cioè non c'è un inizio. Il problema nostro è che vogliamo definire un inizio, non c'è un Big Bang, non c'è mai stato un inizio, questa cosa è sempre mai esistita. La nostra mente diventa pazza dentro questa cosa perché non riusciamo a immaginare il non tempo, l'assenza totale di tempo e quindi pensiamo che le cose vanno per step, ma in realtà le cose vanno per impressioni e quelli che noi confondiamo per step non è altro che le onde di risonanza di questo evento, cioè come tirare un sasso in un lago che fa onde. Ma l'evento scatenante è il sasso nel lago, non le onde. Le onde non portano evoluzione, l'evoluzione è la portata, il sasso è l'imprinting, è l'impressione, quella che a me piace chiamare impressione, lo shock. Per quello che la persona, se messa nel contesto adeguato, se fa uno shock, quello che Gurdjieff chiamava shock addizionale, di fatto produce un cambiamento enorme,
perché è lo shock che attiverà Lo spostamento del punto di unione di spostamento Castaneda. del punto di unione di Castaneda, corretto. Tutti gli esseri viventi, secondo te, sono dotati della capacità di astrarsi? Viventi, non esseri umani sempre. Me l'hai fatta prima. No? Ti ho chiesto la capacità di immaginare prima. Ah, di immaginare, di estrarre. Non lo so, sinceramente non lo so, però quello che so è che come umani possiamo farlo. E secondo te come mai abbiamo questa capacità? Com'è possibile e come mai? Bravo, e questo è il problema di fondo, cioè questa è la domanda più importante, perché noi siamo fatti così? E come mai così differenti dalle altre forme di vita? Ma io la risposta non ce l'ho, cioè posso darti una risposta filosofica, intellettuale, perché se n'è scritto di molto, ma per poter avere la risposta che cerchiamo a questa domanda devi fare un'esperienza. È l'esperienza che ti fa sì che... Cioè, il sapere è una cosa, l'agnosi, la conoscenza è l'esperienza di quel sapere. Io posso avere, perché è normale, se voglio andare da una parte è meglio che ho una mappa, così evito di girare intorno, ma poi ci devo andare. Se resto con la mappa in mano, vabbè, sto Come guardare filosofeggiando. Google Maps e pensare di stare a fare un viaggio? Esatto, è uguale. In realtà quella è una delle domande estremamente importanti, e io mi procurerei di rimanere nella domanda, cioè in risposta, o se ricevo risposte comprendere che sono intellettuali, perché la risposta a queste domande è un'esperienza, quindi è uno spostamento della percezione, come hai detto tu prima, lo spostamento del punto d'unione. Tu fai esperienza della risposta, perché noi siamo la domanda e siamo anche la risposta. È un koan questo, come dire che se noi viviamo contemporaneamente questo paradosso, e la verità sta nei paradossi. Chi determina come vanno le cose nel mondo? Chi o cosa? La psiche, l'inconscio collettivo, anche se ci sono apparentemente delle categorie, un'organizzazione, scale sociali, elite, quindi poteri forti, poteri deboli, minoranze, in realtà il governo di tutta questa cosa è la psiche, e soprattutto l'ignoranza legata al non conoscersi. Questo è quello che governa. Quello che tu vedi sono effetti collaterali. Un'elite fa quello che fa perché è la sua psiche che risponde soltanto a stimoli istintivi, non ha coscienza. Crede di averla, o se ce l'ha la usa comunque perché ha paura in modo funzionale per ottenere del tornaconto, ma è un tornaconto biologico, è ancora la parte istintiva dell'animale che sta lavorando dentro di noi. Quindi per me è la psiche che governa, l'inconscio collettivo, la somma delle nostre teste, per quello che si aumenta il numero delle teste, che comincia a cambiare tanto. E chi o cosa determina come va la tua vita? La mia è come Rocco. Rocco Bruno. Chi e cosa determina come Chi va? o cosa determina come gli eventi della tua vita e cosa succede nella tua vita? Come vanno le cose nella tua vita? Chi determina sono sempre io. C'è qualcosa di esterno secondo te che determina l'andamento delle cose? No, l'esterno è sempre interno, cioè esiste una parte che è potuta emergere, maturare, coltivarsi e quindi è posta al centro. Esiste un'altra parte che determina anche eventi esterni secondo logiche esterne, che è la parte della psiche, cioè che è quella poi che spinge a fare questa trasformazione, il mio vissuto, il mio trascorso, le mie memorie che ancora agitano quando intervengono nella mia presenza generale, mi tolgono di fatto la chiarezza e mi identifico. Poi riesco, perché ormai sono un po' di anni, riesco a fare quel lavoro di astrazione tale per cui disidentificandomi, però è una componente, cioè quella che è visibile è gestita, quella che è più profonda, più inconscia, che sono le trame
dei primi anni, cioè le cose viscerali, voglio dire, cioè a me, che ne so, se mi viene la diarrea, scusa se sono un po' così Si può diretto, bestemmiare, pensa se non puoi dire ecco, diarrea. quindi mi viene la diarrea e non ho controllo sulla diarrea, ma so perfettamente che la diarrea ce l'ho perché in quel momento io sto percependo quello che mi sta succedendo come una porcata da evacuare velocemente, e quindi vuol dire che a livello più viscerale, profondo, dentro di me alberga ancora elementi che mi fanno interpretare la situazione come una porcata da evacuare. E non sono tonto, in quel senso mi accorgo, cioè se io ho comunque della sintomatologia, sono in grado di risalire a che cosa provoca il sintomo, io posso anche negarmelo, però di fronte al sintomo io so che c'è dietro quel tipo di psicologia, c'è dietro quel comportamento, ci sono queste due emozioni che mi stanno governando. E qua stai parlando di 5 leggi biologiche, che è una materia immensa di cui vi occupate anche qui nello Sì, specifico. fondamentale, è la base, perché se no noi non adesso farò un gesto che sarà terribile, però fa niente. La stella di Davide, al di là dell'attribuzione di questo popolo che se l'è fatta, ma è un simbolo archetipico, ancestrale. Il triangolo inferiore è la parte animale, il triangolo superiore è la parte elevata e il triangolo inferiore c'è. E quindi saperselo guardare è importante, studiarlo, ed è fondamentale attraverso le scoperte del dottor Hammer, che lui ha chiamato le 5 leggi biologiche, ma di fatto è il senso biologico, cioè di fatto è sensazione, percezione, emozione, mente, corpo, anima, spirito, interagiscono, anzi il corpo è l'effetto, quello che tu vedi, ma dentro sta accadendo qualcosa, è sempre un'impressione, digerita o non digerita, ma l'impressione sta producendo delle cose, e alcune cose non sono soltanto sul derma o dentro un organo, ma si traducono anche in comportamenti, e i comportamenti non sono scelte della coscienza, sono comportamenti che rispondono a una necessità di sopravvivere, ma noi dobbiamo imparare a vivere, non solo a sopravvivere. Cioè la persona che si ammazza di fatica tutto il giorno al lavoro per sopravvivere, per forza che poi gli dici sì, ma è bello di sta filosofia, mica si gamba. Ho capito, però forse cambierebbero un po' le condizioni nella tua vita, però è impossibile, cioè le persone devono arrivarci da sole a quello che hanno bisogno. Saper già poter riconoscere quali sono i propri bisogni è già un passo molto in avanti. La coscienza si ha o si è? Si è. Per me si è. Averla o non averla è come qualcosa che, cioè, vuol dire che noi ci escludiamo dal processo. Se pensiamo di avere coscienza, escludiamo il processo. Poi dipende da cosa intendiamo, perché anche qui in effetti. Se infatti coscienza è avere la capacità di rendermi conto... Allora, secondo te che cos'è la coscienza? Almeno due, una con la C maiuscola, una con la C minuscola. La coscienza è proprio il compimento di un individuo, cioè quindi l'essere coscienziale che si esprime e nel tutti i suoi gesti, nella fluidità del suo movimento, manifesta questa qualità pazzesca che è la qualità, secondo me, che è dell'universo, cioè l'unità nell'universo sta in questa cosa che chiamiamo coscienza. Coscienza con la C minuscola è la capacità di rendermi conto, che è sicuramente un riflesso di una posizione percettiva, ma è una qualità di potersi rendere conto, e quindi si può avere coscienza di una cosa o non averla. Ho coscienza che quello è un paio d'occhiali, o ho coscienza che non capisco che cosa siano. E quindi quella con la C minuscola si ha o sì, non si ha? Sì, esatto. Quella con la C maiuscola si è o non si è? No, si è, punto. Si è a prescindere, perché anche la persona più addormentata del pianeta, per riuscire a fare le cose che fa, deve avvalersi della coscienza. Quindi secondo te tutti gli esseri umani sono dotati di coscienza? Sì, potrebbero esserlo anche... Gli animali? Sì,
Come fa il castoro a accorgersi dove stanno le cose che gli servono? È solo un livello diverso di consapevolezza. Semmai possiamo introdurre quest'altro termine, la consapevolezza, livelli d'essere, livelli di consapevolezza, quindi livelli di capacità elaborativa Però rimaniamo della un attimo sul coscienza. concetto di coscienza. Secondo te è una o è una per ognuno? Bah, non lo so, cioè nel senso posso darti una risposta filosofica, ma può cambiare in qualsiasi momento quando ne Cambi avrò la idea, possibilità. cioè, fare esperienza diversa. Ecco. Certo. Però, rifammela, scusa. Se è una per tutto l'universo o è una per ogni essere vivente? Allora, dal punto di vista dell'esperienza, per me è una ed è la mia, punto. Perché io faccio esperienza della mia coscienza, che sia universale, che sia cosmica e che è distribuita ovunque, è un bel concetto filosofico che conosco perché è distribuito e scritto un po', però di fatto non posso dirti sì, no, anche se mi astraggo fino ai confini più elevati dell'universo, questa interazione come esperienza ancora non ce l'ho, e quindi di comprendere che è un flusso che attraversa tutte le forme di vita o comunque tutti gli individui, ognuno di fatto ha la sua. Secondo te esistono altri piani o dimensioni oltre a quelle della materia? Sì, perché no? La fisica dei quantici è anche già arrivata, le extradimensioni, ci sono talmente tante di quelle teorie in merito a questa cosa, vanno collocate, le troviamo anche nelle tradizioni, diciamo esoteriche, ma sai che a me piace poco usare la parola esoterico perché è un conio che è del 1800, prima considerate tradizioni. Nelle tradizioni c'è tutta questa interazione, fosse solo, ma noi stessi, se vogliamo analizzare le cose per compartimenti, è un attimo, io faccio esperienza del corpo, faccio esperienza di sensazioni, faccio esperienza di emozioni, faccio esperienza di pensieri, faccio esperienze nei sogni, faccio esperienze spazio-temporali. Dove sono queste cose? Dove sono i miei pensieri, le emozioni, Infatti i la domanda sentimenti? successiva mia è proprio questa. Secondo te dove risiede la coscienza? E dove nel non tempo. Cioè, userò una teoria, quella che prediligo di più che la fisica quantistica, che è quella delle multidimensioni, sono le extradimensioni. Cioè, in realtà c'è un uno arrotolato in se stesso e nel momento in cui ha contemplato se stesso, quando è tornato sono diventati due. In questa contemplazione c'è l'espansione. Noi vediamo la periferia, ma il nucleo è sempre uno solo in un punto. So se riesco a farmi capire. Sono extradimensioni arrotolate in se stesse. Però così mi stai rispondendo anche alla domanda di prima, quindi. Certo. Che la coscienza in realtà, però vista così, è filosofica però. certo, è una teoria questa, come E questa dicevi. è una teoria più sensata, perché a me piace abbracciare teorie sensate, più sensata che esiste solo la materia, estremamente più sensata. C'è un campo morfico, che quindi ci sono delle interazioni, frequenze, volontà, intenti che non sono localizzabili né nella testa né nelle chissà dove vogliamo andarli a mettere, ma che di fatto informano il campo che prende forma. È un campo morfogenetico, so se si capisce, no? Un campo morfico che prende la forma di un intento che non è visibile con gli organi di senso, ma ne posso fare esperienza. Quello è un po' l'idea che è molto così filosofica, però sbatterci la testa dentro, perché comunque noi facciamo, in questo modo mettiamo in esercizio una qualità che ci può portare a fare della sintesi, e quando faccio sintesi sono attraversato dall'esperienza, che è quella che conta. Quindi utilizzare l'intelletto in modo sensato e logico, e quindi rimurginando, se vogliamo, anche le teorie per provare a dare risposte, cioè la filosofia è una tecnologia, non è un cazzeggio, è tecnologia per mettere in moto appunto parti che, cioè,
O se no, noi dobbiamo accettare quello che è convenzionalmente riferito, che quello che noi chiamiamo coscienza è un effetto secondario del tuo cervello. Non credo. Infatti la domanda poi successiva, che in realtà già mi hai risposto, è come fa secondo te a manifestarsi in noi su questo piano fisico? Chi? La coscienza. Non lo so, non te ne accorgi? Come fa a manifestarsi? Attraverso l'esistenza stessa. No, cioè attraverso il feedback che hai dal corpo. Sensi, sensazioni. L'azione dico, dei sensi ti dà il feedback. Se noi... Se sono identificato non ho sensazioni che riguardano la coscienza, solo sensazioni che riguardano le risposte che devo dare al contesto. Se ho sensazione, posso avere sensazione, cioè quindi attraverso questi 5 No, sensi. ma dico proprio per questo, proprio perché noi abbiamo È il corpo la il tramite. percezione dell'esistenza della coscienza. Sì. La mia domanda è, Eh. essendo un qualcosa, almeno per come la vedo io, di estremamente consistente ma totalmente immateriale. Corretto. Sì, questa è una buona corretto, nel senso, nel Vangelo Sì. di Filippo, quando esprime questo sé, lo esprime proprio come l'hai appena espresso tu. No, non me lo ricordavo, Sì. non lo sapevo. Sì. Però la domanda allora mia è come fa a manifestarsi qui nella materia? Bella domanda, questo qui è quello che dobbiamo scoprire. Se no non si chiamava domande Sì, fondamentali. no, certo. No, ma infatti la domanda è perfetta. Cioè, ma tu non stai facendo altro che rivelare la necessità che abbiamo di fare un processo in quella direzione, cioè che non conosciamo. Cioè, stai implicitamente facendo intendere che l'umanità non si conosce, perché non ha risposte a queste cose. E potrebbe essere invece che le risposte ci sono. Cioè non è che perché io non ce l'ho allora non esistono. Si capisce? Era Perché quello l'intento. la rimozione che fa la scienza ufficiale, siccome io non ho le risposte, vuol dire che quella cosa non esiste. No, tu non hai le risposte. Perché l'umanità non conosce se stessa e non è interessata a farlo. Per fortuna c'è chi si... No, che poi il bello è che nonostante magari anche noi stessi, no? Io e te siamo interessati a farle queste Certo. cose. Io posso continuare ad andare avanti a leggere le altre 27 domande che ho Sì, scritte qua, per me ma non è un problema. è quello il problema, che Sì. nonostante siamo interessati, non riusciamo a venirne a capo di queste cose, almeno al momento. Almeno al momento. Sono d'accordo perché c'è un processo che deve essere fatto, che è quello proprio di morte e rinascita. Quello che è descritto nel dramma cristico è quello, cioè in realtà avendo assorbito, tra l'altro in un'epoca dove eravamo particolarmente permeabili, quindi che assorbivamo tantissimo nei primi anni, fino ai 12 anni noi siamo stati come delle spugne, c'è tutto quel materiale lì che è stato assorbito, che ha tra l'altro disegnato, marcato i nostri caratteri, e purtroppo per molte cose è un ostacolo, ed è un ostacolo anche alla percezione, inteso come fare un'esperienza, se vogliamo, al di là delle convinzioni che si sono strutturate. Cioè noi abbiamo opinioni, credenze e convinzioni. Sulle opinioni possiamo provare anche a metterci mano. Sulle credenze ancora un margine c'è, ma sulle convinzioni tu non le vedi neanche, non sai che sei convinto, ma sei stato convinto. E noi siamo stati convinti e quindi sulle opinioni ci abbiamo fatto un bel lavorino, sulle credenze uguale, cominciamo a accorgerci di qualche convinzione, ma ci sono delle convinzioni molto profonde, granitiche, che ci impediscono l'accesso e quindi serve veramente riuscire a diventare qualcos'altro. Questo è il nostro futuro come umanità, è diventare altro. E secondo te è questo lo scopo dell'esistenza? Potrebbe essere. Almeno, mettiamola così, in questo momento, perché gli scopi possono cambiare, ma il mio livello di consapevolezza, di percezione della realtà è il mio scopo. Siamo alla fine, eh? Siamo Sì? arrivati. Ce l'hai fatta? Quasi, quasi. E dammi una definizione cortesemente di mettersi in discussione. Allora,
ti do una risposta filosofica e poi ti do una risposta pratica. Dal punto di vista filosofico significa studiare se stessi, autoosservarsi senza giudizio, cioè mettersi nella condizione di far sì, guarda, forse riesco a dartela anche pratica, che bello, così non devo appoggiarmi alla filosofia. Nell'osservarmi comincio ad accorgermi di variazioni del mio stato, se mi sento più pesante o più leggero. Nel fare questo, se riesco a essere sufficientemente onesto con me stesso senza raccontarmela, quando peso la misura di quella cosa, allora in quel momento posso provare a mettere in discussione tutte le convinzioni, le idee, le opinioni che sono alimentate da quel peso, quindi da quell'emozione. Quello per me è mettersi in discussione, cioè io posso avere tutta una serie di convinzioni, opinioni e credenze in merito a questa cosa. Quelle convinzioni sono tenute insieme, ecco, da una forza magnetica che è l'emozione. Quella è la parte che lavora, e poi c'è quello che mi racconto. Questa spirale finisce, continua a depotenziarmi, le persone non si accorgono, c'è un dialogo interno che deve giustificare l'emozione che c'è qui, che continua a alimentare il dialogo, qualsiasi cosa sia, che io senta una minaccia, che io mi sia convinto di tutta una serie di cose. C'è questo dialogo che, se riesco ad accorgermi che questo non ha un peso in più, mi sento svuotare, quindi sto perdendo energia, come un parassita è questa cosa, e in più sento la pesantezza di tutto questo, provo a mettere in discussione l'opinione, la convinzione, fino ad arrivare a mettere in discussione tutto me stesso, cioè l'idea stessa che ho di me, e posso perdere identità, che è una cosa strepitosa dal punto di vista della crescita personale, che è una catastrofe per la biologia, perché la biologia, il ruolo funzionale nel branco è identitario, cioè le persone cercano quello, cercano il riconoscimento, sono attaccate a un problema identitario, quella cosa in agguato la chiamano l'importanza personale, però è quella, ed è un parassita l'importanza personale, e come questo dialogo. Quello è la capacità di mettersi in discussione. Poi dopo abbiamo mille leve, la difficoltà di ammettere, magari di aver sbagliato, di fare, no? Che c'è ancora un aspetto di orgoglio, di vanità, e ancora anche quello, provare a vedere di metterlo in discussione. Quando impariamo a scusarci, dopo ci accorgiamo che si sta meglio, che non nascondersi dietro alla presunzione, ma comunque tu, io, quello ha fatto, quell'altro ha detto, e comunque anche tu quando fai così, fai come faccio io. Va bene, ok, adesso stiamo parlando di te, non di me, o stiamo parlando di me, non di te, quindi io non ho necessità di dovermi giustificare tirando fuori qualcosa che non va dentro di te, perché non sono disposto a mettermi in discussione io. Cioè è una sfaccettatura, cioè a più livelli il mettersi in discussione. Secondo te come mai possediamo questa, chi la possiede questa capacità, se la possediamo tutti? Questa è un'altra bella domanda. Questa è un'altra di quelle domande che ci fa sospettare che forse le cose non sono come ce le raccontano, ma riferito a ciò che siamo, intendo dire. E quindi legittimo dubbio porta a legittima ricerca, e quello deve essere fatta, una legittima ricerca. Allora, visto che con te sarebbe inutile, Sì? non ti faccio queste altre due domande, le farò solamente ai prossimi intervistatori. Te ne faccio... Però dai, almeno la curiosità di sapere quali sono le domande che farei agli altri intervistatori. Ok. Te lo dico dopo però. Però me lo dici dopo, va bene, ok? Sì. Se no c'hai paura che ti rispondo. No, è che mi brucio il format. Ah, certo, c'hai ragione. Allora me le dici dopo, sono d'accordo, a camere spente. Come vedi la nostra società, chiudiamo un attimo la parte introspettiva, andiamo in conclusione.
Come vedi la nostra società tra 100 anni, se tutto continua esattamente così come oggi e senza il progetto Zion, senza l'Accademia della Pietra? Vabbè, con o senza l'Accademia della Pietra credo che allo stato Dici- attuale non varia molto. Sinceramente non lo so, perché il ciclo più o meno si capisce, però non è detto. Cioè, sicuramente l'umanità va incontro a grossi problemi se non comincia a rivolgersi alle domande fondamentali, quello sì, se non comincia a capire che c'è molto altro e che quella cosa lì non è a latere della nostra vita. Cioè c'ho il mio lavoro, la mia casa, la mia famiglia, tutti questi valori e poi viene quello. No, c'è questo e poi viene tutto il resto. Se non riusciamo a fare questa trasvalorizzazione, le logiche sono quelle, il ciclo di risposta è il ciclo, tra l'altro, proprio che è descritto nella bifase che Descrive Hammer. descrive Hammer, e quindi il ciclo è quello: attivazione, scioglimenti, poi arriva al cotone, anzi non facciamo neanche mai noi delle curve piene, facciamo un po' sgonfiamo un po', poi riattiviamo, stiamo in sospeso, Poi ci facciamo un sacco ci di entriamo curve meglio sospese. nella prossima intervista con Sì, il prossimo esatto, lì ospite. ti diverti, vedrai che belle risposte. Quindi come te la immagini la nostra società tra 100 anni? In linea di massima. 2125. Anno 2125. È doppia. È doppia perché c'è una parte di me che è quella più analitica, più razionale, più sensata, che guarda i cicli e quindi ti dice: guarda, più che un futuro distopico della minchia non vedremo, con tanto controllo e tutto. Però quando poi io delineo questo che è ragionevolmente quello che ci possiamo aspettare, sensato, ok? Quindi utilizzando proprio tutta la sensatezza Guardi la possibile, tendenza, guardi che quella guardi la palla, tendenza di dire codice, cioè, la palla sta sul piano, la direzione è quella, cioè finisce raga, lì. non ne veniamo, cioè non la spuntiamo. E però mentre questo quadro si delinea, dentro di me sorge un'emozione, anzi meglio un sentimento, e dico: no, non sarà così, non so come, ma ti dico che non andrà così. E non andrà male, ma cioè, va in una direzione, cioè io sento proprio questa forte spinta dove la matrice distorta trova di nuovo equilibrio. E quindi, ma lo sento proprio, c'è una cosa che sento, ti dico, cioè, usando tutta la mia capacità sensata, logica, comunque non solo razionale, ma anche irrazionale, di provare a immaginare un futuro, quando lo disegno sento che non quadra. Cioè, ti dico che tra l'altro ho imparato proprio nel periodo della pandemia a riconoscere questo sentimento che monta, perché durante la pandemia un po' di mio, un po' tante fonti, cioè ne avete parlato in tanti, di tutti gli aspetti, quindi quello che ci si aspettava, adesso quello, il Green Pass farà questo, quell'altra cosa farà quell'altra, e io lo mettevo lì, dicevo: cazzo, in effetti, no, controllo digitale, c'era la sensazione, andiamo a guardare oggi, di fatto, tutto quello che sembrava dovesse caderci addosso come una sciagura senza precedenti, non si è verificato. E continuano a non verificarsi. Ci sono elementi, ecco, ci sono elementi, vedi? Sta piovendo. Sta piovendo e anche in una maniera abbondante. Considerato che il 3 luglio e fino a ieri non si respirava, grazie. No, infatti, no, ma poi c'era il cielo sereno, vedi, è così, cioè il cielo è aperto, sereno, e così viene giù l'acqua. È brutta o è buona? Buona, buonissima, per la campagna è perfetta. Dall'altra parte invece se, mettiamola così, la banalizzo, se vince Zion, come ti immagini il mondo tra 100 anni? Non è una Allora, se vittoria. vince Zion, Zion muore. Nel senso che per vincere Zion deve morire. Perché a un certo punto quella è una traccia, capisci? Un sentiero. Se vince vuol dire che si è fatta strada e quindi E il come te lo sentiero immagini il muore. mondo in quel caso?
nello stesso modo con cui lo sento quando immagino un futuro distopico. Non so, queste sono proprio, siamo a livello di sensazioni, però cioè, lo vedo come va bene, le cose vanno come devono andare, va bene. Sarebbe sicuramente per l'umanità un grande salto, quello è il vero salto quantico. Però ti ripeto, cioè, Zion dovrebbe morire in quel senso. Dovrebbe dissolversi nel mondo. Sì, no, più che altro proprio come idea di una progettualità, cioè sono state delle scatole, queste scatole andranno riempite, quindi non posso pensare, c'è tante realtà, per quanto riproducibili ovunque, ma tante realtà tutte uguali fra di loro, cioè quella è religione. E vuol dire far emergere, cioè siccome l'intento è mettere l'uomo al centro dello sviluppo, quello sviluppo accompagnato e guidato, quando raggiunge la sua maturità, è quello sviluppo e ognuno ha la sua particolarità, quindi l'unità nella diversità, e quindi per forza di cose l'idea stessa di una Zion decade, ma perché finalmente sorge, capisci? È come Geppetto che trova un pezzo di legno, ci fa un burattino, ma il burattino alla fine diventa un bambino non ha più le connotazioni del burattino, però per arrivare a quel bambino il pezzo di legno ha dovuto prendere la forma di quello che poi simpaticamente nel racconto diventa Pinocchio. Ultima domanda e poi ci salutiamo. Prima di salutarci ovviamente iscrivetevi al canale, lasciate il like, i commenti, tutto quello che per voi, tanto queste interviste non le faccio per questo ma perché sentivo la necessità di farlo. Poi se mi volete aiutare a portarle avanti siamo qui disponibili, diciamo. Circa un'ora e 20 fa hai parlato di morte. Cerchiamo sempre di scappare da questo discorso in un modo o nell'altro. Sì. Però l'intervistato sei tu, quindi parliamo della tua di morte adesso, non della Va mia. bene. Ok. Cosa vorresti succedesse dal giorno dopo della tua morte? Soprattutto qui, soprattutto all'Accademia della Pietra, il tuo progetto. È strana questa domanda. Molto, vero? Sì, no, perché allora innanzitutto bisognerebbe farci una domanda prima. Cioè, che cos'è la morte? Morte biologica o fisica, ovviamente parlo. Certo, ma Però rispondi a questa per domanda se quanto vuoi. A ti cos'è la rispondo? morte? A cos'è la morte? Vai pure. Allora, quello è la spiegazione scientifica. La morte biologica, fisica, il di disgregarsi. Ci sta dando Il dentro, temporale ci sta per aprire la porta. Che carino. Mazza. Cos'è dicevo, la morte? quello è l'aspetto, ma per l'individuo è una questione, cioè la psiche, che quella parte consistente, ma che non è materia, no? Immateriale, che è l'esperienza che noi facciamo della morte, quindi c'entra poco o niente con le funzionali biologiche, quello si arresta un cuore, un'emorragia, una cosa, c'è un collasso, un tamponamento cerebrale, cardiaco, quello che sia, quello è la parte biologica, ma la persona cosa sta vivendo, che cosa sperimenta, quanto è devastante per la realtà di un individuo quell'esperienza, soprattutto se è vissuta, cioè lì, cioè non è che mi sono addormentato, mi sono morto e non ti accorgi, che secondo me uno si accorge anche quando è addormentato, però cioè ce l'hai infatti, ti accorgi, senti la vita, anche perché io le ho viste le persone, cominci a cambiargli il battito, cambia la colorazione, la pigmentazione, il respiro e nel giro possono anche passare dei giorni, ma poi dopo viene il momento in cui la persona si spegne. E c'è uno sguardo e un strano emozione mista tra angoscia e presa di coscienza che sta avvenendo quella cosa che non si spiega
Perché essendo che stiamo parlando dell'esperienza di quell'entità, come fa a sapere a cosa sta andando incontro se ancora non l'ha sperimentato? Come fa a essere travolto da questa cosa che ha la connotazione del terrore più totale, del panico, se non l'ha ancora sperimentato? Può darsi che dentro di noi ci sono invece memorie di già altri modi con cui siamo già morti e in quel momento ci ravvediamo e capiamo che è arrivato il momento. Questo è un po'. Poi dopo la mia dipartita da qua, a parte che conto di che non accada. Lo vedi però quello che dici tu, cioè noi cerchiamo sempre di scappare da questo. No, da non è quest'idea. scappare che non... allora, io ho già preparato, cioè già disposto, cioè c'è già una forma di atto testamentario, quindi di disposizioni di come potranno essere gli sviluppi poi di tutta la faccenda, compreso anche quali saranno le prassi che dovranno essere utilizzate per riconoscere la mia nuova incarnazione. Parli seriamente? Certo, e il notaio non ha battuto ciglio su questa cosa, perché si può fare per il Dalai Lama e non lo possiamo fare anche per noi? Non ho capito. È di esclusiva, come dire, disponibilità solo delle figure di riferimento importanti? Perché non possiamo farlo anche noi? Di adottare sistemi per, se uno è convinto che questa cosa esiste, perché non devo farlo? Quindi ci sono nell'atto testamentario anche gli strumenti per vedere, così resta anche per chi rimane ancora lavoro da fare nell'autoconoscenza. Perché se quello che è stato disposto funziona, e siccome è fatto con un criterio serio, quindi se si verifica, 2 domande in più se le dovranno fare. Cioè, se vogliamo, è l'ultimo regalo che lascio all'umanità, dove forse cominciare a ristrutturare l'idea di morte e capire che noi andiamo e veniamo, ma non basta andare e venire, non ce ne frega, perché tra l'altro non è la personalità che va e viene, è una questione di segnale elettropsichico, e quindi siccome anch'io non ho la prova finale diventano queste disposizioni, e quindi attraverso queste disposizioni dovranno procurarsi e preoccuparsi di intercettare la mia prossima incarnazione. Come succede per Dalai Lama, perché no? Non può essere uguale, capito? Questo è molto interessante, però vorrei... Poi c'è tutto il resto che ha a che fare con la progettualità e la possibilità di continuare, e che è la formazione che sto portando avanti ormai da tanto tempo, con le persone che sono più vicine da più tempo, più vicine inteso che è più tempo che ci frequentiamo, e quindi ho cominciato a provare a trasferire almeno gli strumenti, i metodi, la divulgazione, affinché possano essere in grado di cominciare anche altri. Quindi chiaro che mi piacerebbe, ma ci sono le teste che saranno in grado di raccogliere lo stimolo, non sarà uguale, cambierà, prenderà le forme nuove, ma comunque come succede in tante altre cose che chiamiamo ordini monastici, noi non siamo monastici, anzi siamo molto così, com'è che si suol dire? Adesso mi sfugge il termine, non dissennati comunque, più o meno, capisci? Meno monastici, ecco, mettiamola così. Una volta c'era una persona, mi ha detto: sai che l'altra notte ti ho sognato e ti avevo chiesto quali erano le regole di Zion. Faccio: bene, dimmele, perché così le so anch'io adesso. Me le scrivo. E mi dice: tu mi hai detto che chi vuole mangiare mangi, chi vuole cagare caghi, chi vuole trombare trombi, basta che non rompe i coglioni agli altri. E ho detto: mi sembrano delle buone regole. Quindi cosa vorresti succedesse dal giorno dopo della tua morte, qui? No, non è un problema mio. Non è un problema mio. Succede quello che è necessario che succeda, che vogliono che sia, cioè è qualcosa che resta a disposizione. Cosa ne faranno? Vedono loro. Chi lo troverà utile o meno
C'è comunque di fatto un piccolo vincolo, cioè nel senso iniziamo prima di smembrare tutto a vedere se ci sono le condizioni per continuare a portarlo avanti a prescindere. Poi se non ci sono, fateci una pista di go-kart. E questa non era prevista, però te la faccio uguale e ti dico, in realtà alla fine la metà di quelle che ti ho fatto erano previste. Identifichiamoci un secondo, non identifichiamoci, ma immedesimiamoci un secondo in chi ha in una persona qualunque che ha ascoltato questa intervista. Avresti un augurio da fargli? Stai parlando direttamente con lui o con lei in questo momento, non con me. Fatti tante domande. Rinuncia alle risposte. Fatti tante domande. Rinuncia all'idea di risponderti. Poi cerca le risposte, ma non prenderle mai tutte per verità. Passale al vaglio. Trova sempre lo strumento per poterla verificare. Sì, e poi qua bisogna svegliarsi. Bisogna svegliarsi, bisogna capire che c'è molto altro e che qua il brodo ha bisogno di gente matura, di gente che si è cresciuta. Basta fare i bambini. Sono adulti, bambini questi. Dobbiamo diventare grandi, cioè l'universo è una roba seria. Si muove l'impossibile in questo spazio. Non possiamo continuare a utilizzare questo riduzionismo nel valutare le cose, le persone, quello è così, quell'altro cos'ha, quello mi sta antipatico, questo mi è simpatico, questo è infantile. L'umanità deve maturare. Fare informazione non è mai stato facile, ma aiutarci è facile. Vai su mepiù.it/sostieni. Grazie.